perché noi gucciniani lo sappiamo bene, no? Quel che non succede, alle volte quello che non succede serve a dimostrare altre cose che invece succedono. Bella ad una sua bellezza acerba, bionda senza averne l'aria, quasi triste come fiori e l'erba di scarpata ferroviaria. Il silenzio era scalfito solo dalle mie chimere che tracciavo con un dito dentro ai cerchi del bicchiere. Guccini! No, Guccini no, eh! Cioè, ma tra tutti i concerti che c'erano, ma proprio Guccini! Vedi in cara, tutto quel che posso dire è che cambia un po' ogni giorno, è che sono differente. Le sue mani cicciottelle annaspavano nell'aria, fronte imperlata, ascella quasi compromessa. Io non osavo pensare come si sarebbe ridotto dopo la mitica locomotiva, finale dei concerti al quale mi aveva ampiamente preparato. Ero leggermente agitato, ma avevo previsto tutto. Andammo a piedi fino al Palasport e lì gli avrei dato le istruzioni per l'uso del concerto di Guccini. Non sai che ci vuole scienza, ci vuole costanza ad invecchiare senza maturità. Ma maturo meno, io ne ho abbastanza della complessa tua semplicità. Guccini inizia tutti i concerti con Canzone per un'amica che quando uscì negli anni 70 si intitolava In morte di SF. Chiude con La locomotiva. Durante il concerto c'è sempre qualche stronzo che gli chiede la velenata, ma lui con cazzo che gliela fa. Cosa fai ora, ti ricordi? Erano belli i nostri tempi. Ti ho scritto e a un anno mi han detto eri ancor via. Cioè, già non sei esattamente Boy George, hm? Cioè, già io non conosco neanche una canzone e in più io mi devo sorbire tutto il concerto seduta come se fosse a lezione. Ma chi cazzo me l'ha fatto fare di venire qui? Mi dissedo un momento e cominciamo subito. Lunga e diritta correva la strada, l'auto veloce correva, la dolce estate era già cominciata, vicino lui sorrideva, vicino lui sorrideva. Quella canzone che sembrava raccontarti una bella storia d'amore che finisce bene. Poi prende quella strada lì. Morire così. Per strada. Quella ragazza. Che io non conoscevo neanche. Già la sentivo mia amica. Si presentarono nella mente, in carne e ossa, i vari personaggi. Un vecchio e un bambino. Un vecchio e un bambino si presero per mano e andarono insieme incontro. La polvere rossa si alzava lontano e il sole brillava di luce vera. I cinque sensi, impegnati tutti insieme. Il concerto richiese attenzione ai miei occhi, che vedevano là, della polvere rossa lontana, nell'immensa pianura. Thank you.
che non ci vediamo, eh? 20 anni fa. O giù di lì. Certo, tu sei rimasta identica. Sì, identica, non mi hai neanche riconosciuto identica. Se ci sono, non so cosa sono, se vuoi, quel che sono sarei, quel che sarò domani. Non parlare, non dire più niente se puoi, lascia farlo ai tuoi occhi e alle mani. Non andare, vai, non restare, stai. Non parlare, parlami di te. Tu lo sai, io lo so, quanto vanno disperse, trascinate dai giorni come piena di fiume, tante cose sembrate credute diverse, come un prato coperto a bitume. Rimanere così, annaspare nel niente, custodire i ricordi, carezzare l'età, è uno stallo, un rifiuto crudele e incosciente del diritto alla felicità.